Oggi l'energia è al centro del lavoro di ciascun individuo. Che sia per lavoro, sicurezza, cambiamento climatico, aumento dei redditi o produzione alimentare, l'accesso all'energia è indispensabile per lo sviluppo sociale ed economico del pianeta. Ecco perché è necessario porsi come obiettivo chiave la produzione di energia a bassa intensità di carbonio. In tutta Europa l'uso delle rinnovabili ha raggiunto quota 16,7%. L'energia prodotta dal sole, dal vento, dal mare e dal calore terrestre viene impiegata nel settore termico, elettrico e nei trasporti e ha diminuito le emissioni di CO2 negli ultimi anni. Ai primi posti per fonti pulite ci sono Svezia e Finlandia, mentre l'Italia si attesta all'11° posto. L'obiettivo per il 2030 è raggiungere il 27% di uso di fonti rinnovabili a livello europeo e di azzerare le emissioni inquinanti. Cosa possiamo fare? Ridurre al minimo il consumo di energia non necessaria, limitare l'uso di luce artificiale laddove non serve e prediligere lampadine a risparmio energetico, spegnere TV o dispositivi collegati alla corrente quando non si utilizzano, limitare l'uso del riscaldamento. Pensare ad alternative rinnovabili per alimentare la propria casa. Oggi chi sceglie ad esempio i pannelli fotovoltaici tutela il pianeta, ha un'efficienza energetica quotidiana e riceve anche incentivi da parte dello Stato. Per approfondire questa e altre tematiche della sostenibilità, iscriviti al corso di base sullo sviluppo sostenibile di Union.